Cari amici degli scacchi, ben ritrovati e ben ritornati, sono Diabolic999 e oggi vi porto un'altra fantastica partita di Magnus Carlsen. Questa partita si è giocata nel 2013 contro Hans Harrestad. In questa partita, ragazzi, vedremo dei sacrifici pazzeschi da parte del campione del mondo attuale Magnus Carlsen, dove in 3 giocate sacrificherà 2 cavalli e la dama. Pazzesco semplicemente. Andiamo subito a vedere come inizia. E4 apre Magnus, E5 e dopo cavallo in F3, cavallo in C6 e alfiere in B5, questa è la tipica apertura spagnola. Rispondono con A6 costringendo l'alfiere in A4, cavallo in F6 e adesso Magnus decide subito di mettere a salvo il suo re. Con le rocche continua l'attacco in B5 per l'alfiere che è costretto a scappare in B3, alfiere in E7, torre in E1, D6, C3 per i bianchi e adesso anche i neri decidono di mettere a salvo il loro re. H3 decide di continuare Magnus. Vediamo che questa giocata è molto intelligente perché blocca l'entrata del cavallo e soprattutto un attacco futuro da parte dell'alfiere. Vediamo che questo pedone è veramente molto importante. Cavallo in A5. Continuano i giocatori delle nere attaccando l'alfiere, costringendolo a muoversi in C2. C5 approfitta il giocatore Hansen per poter attaccare il centro, però risponde subito Magnus con D4 e qui stanno facendo a gara praticamente il primo che conquisterà il centro del tavolo. La dama in G7, cavallo in D2, qui vediamo come una tipica giocata dell'apertura spagnola che stanno provando a portare il cavallo nella casella di F3 per poi poterlo portare in G3 e finalmente se lo lasciano nella casella di F5. Vediamo che un cavallo in questa casella sarebbe veramente fastidioso per i neri. Cavallo in C6 continuano i giocatori delle nere, D5 attaccando subito il cavallo che è costretto a ritirarsi nella casella di D8. Vediamo come il cavallo dalla quinta fila è stato costretto a ritirarsi all'8ª fila. Bellissima giocata da parte di Magnus. Attacca con A4, anche questa è una giocata con strategia, diciamo, perché nel caso in cui il nero si lasciasse mangiare e lo mangiasse a sua volta, vediamo come questa torre sarebbe libera di attaccare l'altra torre che non è difesa, ed è giusto per questo che decide di spostare la torre in A7 per far sì che la possa proteggere la sua dama. Cavallo in F1, inizia il percorso del cavallo come abbiamo detto prima. G6 però questa è una giocata molto profilattica da parte del giocatore delle nere, perché quando il cavallo riuscirà a entrare in questa casella vediamo che già queste 2 caselle sono attaccate e non potrà entrare. Però apre questa casella e fa subito che Magnus può attaccare la torre, costretto a spostarla in E6, cavallo in G3, cavallo in D7, cavallo in H2, ragazzi. Giocata interessante. F6 rispondono i neri, dama in E3, cavallo in B6, adesso attaccando questo pedone, perciò adesso sì, Magnus decide di scambiare i primi 2 pedoni. Sposta l'alfiere in D, questo pedone non è difeso e soprattutto starebbe attaccando anche l'altra torre. Vediamo che con quest'altro alfiere starebbe facendo un attacco della Madonna alla torre. Però subito si diffondono con alfiere in D7. Ora sì, con dama in D2, cavallo in F7 e adesso sì Magnus decide di scambiare le prime 2 torri del gioco. Continua con dama in E2, adesso vediamo come sono in 2 che stanno attaccando questa posizione che è solamente protetta da un alfiere. Per quello decidono subito di spostare la dama in E6. Il gioco continua con cavallo in G4. Ragazzi, questa è tutta teoria, adesso stiamo entrando nel vivo del gioco e ovviamente il re è costretto a giocare in G7 perché sia il cavallo che l'alfiere stavano attaccando questa casella che a sua volta era protetta solamente dal cavallo, perciò spostano il loro re. Alfiere in C1 anticipando la giocata del cavallo in A4 dei neri. Alfiere in C2 e adesso guardate, ragazzi, come con la torre in A8, guardate come prendono il controllo prepotentemente dell'unica colonna aperta.
Questo attacco dovrebbe fare paura e non poco, però non per Magnus, perché Magnus non ne vuole sapere per niente di difendere questa colonna, sennò che lui vuole attaccare il re nero con tutte le sue forze e inizierà a farlo con dama in E3, pedone in C4 rispondono i neri. Questo serve anche per dare un'uscita al cavallo e poi in futuro magari poterlo portare nella casella di D3, molto molto pericoloso. Torre in F1, cavallo in C5 come abbiamo appena detto. E adesso ragazzi iniziamo nel vivo nel gioco. Guardate Magnus come decide di spostare il suo cavallo nella casella di H6. I neri trovano una giocata molto interessante che spiazza un po' Magnus, però non troppo. Cavallo in G5. Adesso vediamo come questo cavallo sta separando la dama dal cavallo, perciò teoricamente questo cavallo è libero di poter essere mangiato. F4 decide di continuare Magnus attaccando il centro e attaccando a sua volta anche il loro cavallo. Decidono di mangiarlo ovviamente con l'alfiere. Adesso vedete che qua stanno attaccando i neri allo stesso tempo il cavallo e la dama, e stanno attaccando anche quell'altro cavallo, perciò giocata molto molto interessante. Se invece di mangiare questo pedone ragazzi, se invece avessero deciso di mangiare il cavallo, sarebbe stato un errore, perché subito dopo sarebbe entrato il pedone in G5, mangiato a sua volta ovviamente dall'altro pedone. Entrerebbe la torre in F7 attaccando questo pedone che non è protetto, costretto a tornare la sua torre in E8. Entrerebbe la dama in E1 e la giocata migliore per il giocatore delle nere qui sarebbe il cavallo in D3 attaccando sia l'alfiere che la dama. Sembrerebbe una giocata molto pericolosa, però subito entra il cavallo in F5 facendo uno scacco, sacrificando questo cavallo che sarebbe mangiato a sua volta dal pedone in F5. E adesso guardate, dama in H4. Questa dama non si può mangiare perché è protetta a sua volta da questo alfiere, perciò il re si può muovere solamente nella casella di G6 e appena si muove la dama in H7 con questo scacco matto. Perciò vediamo che la giocata migliore senza dubbio è stato attaccarlo con quel suo pedone. Dama in F4 rispondono subito i neri. E adesso qui la giocata sicuramente Hans, il giocatore delle nere, sta cercando di dare una trappola a Magnus. Vediamo che questo alfiere è completamente una trappola, perché nel caso in cui decidesse di mangiarlo con questo pedone sarebbe un grandissimo errore, perché subito entrerebbe il cavallo dando scacco sia al re che alla dama, costringendo Magnus a perdere la dama e a perdere la partita. Perciò Magnus ci vede subito e decide di non mangiare questo alfiere, se no che continua con dama in H4. Questa giocata praticamente sblocca l'attacco verso il suo cavallo, che automaticamente è costretto o a perdere il cavallo o a perdere l'alfiere, perché appena muove questo cavallo, questo alfiere perderebbe la sua difesa. È così che il giocatore delle nere decide di ritirare questo alfiere in D7. Però se invece di ritirare questo alfiere avesse per esempio deciso di attaccare il cavallo, come per esempio con la giocata in D3 attaccando l'alfiere, vediamo che anche qui non sarebbe servita molto, perché sarebbe subito entrato un sacrificio di alfiere in G5. G5 ovviamente rispondono i neri, e qui vedete come il Magnus è libero di poter mangiare questo alfiere che non è protetto, e già così starebbe guadagnando pezzi, diciamo. Però vediamo che c'è un'altra giocata ancora migliore che possono giocare i neri, ed è proprio la torre in F7, costringendo il re a scappare in H8. E qui vediamo come la dama adesso sì è libera di potersi mangiare questo alfiere. L'alfiere dei neri si sposta in D8 per proteggerlo, per poterlo proteggere con la sua dama, però subito entra la torre in F8
re in G7, torre in G8, il re deve scappare in F6 e subito dopo entra la dama in E6 con un altro scacco matto pazzesco. Perciò tornando indietro vediamo che dopo che l'alfiere, il giocatore delle nere, decide di ritirare il suo alfiere, Magnus decide di continuare e ad attaccare questo centro dell'area. Con E5 rispondono subito i neri e adesso ragazzi guardate che giocata da parte di Magnus. Cavallo in H5 facendo uno scacco, attaccando questo re, sacrificando praticamente questo cavallo. E effettivamente non ci pensa due volte, il giocatore delle nere se lo mangia in H5 con il suo pedone. E adesso ragazzi vi invito a tutti quanti a mettere in pausa il gioco e a trovare la giocata maestra di Magnus, perché in 3 giocate a partire da adesso è scacco matto ragazzi. La giocata maestra è dama in G5, sacrificio di dama. Ovviamente il giocatore delle nere non ci pensa due volte, anche perché non c'ha molte più giocate da fare, deve mangiarlo con il G5. E adesso guardate ragazzi, torre in F7, vediamo che questa torre non si può mangiare perché è protetta dal cavallo, però questo cavallo non è protetto da nessuno e ovviamente se lo mangia con il re. Ragazzi, in 3 giocate ha sacrificato 2 cavalli e una dama, semplicemente spettacolare. Ultima giocata, torre in H7, vediamo come questa torre è protetta, no, da questo no, è protetta da questo alfiere in C2. Adesso vediamo che il re non può scappare in questa casella e non può scappare nemmeno in questa perché è attaccata dalla torre. Ovviamente ragazzi, scacco matto pazzesco ragazzi. Ricordiamo che in 3 giocate ha sacrificato 2 cavalli e una dama, semplicemente pazzesco. Qua Hans starà dicendo mamma mia che giocata che l'ha fatto. Ragazzi, se vi è piaciuta questa partita e se volete vedere altre partite del genio vivente Magnus Carlsen, qui a fianco vi lascio 2 partite da vedere. E niente, noi vi do appuntamento alla prossima partita. Ciao ragazzi, ciao!